E' stato un colpo basso ma lo si accetta Ogni promessa detta era una scelta con te Tu che da fuori sempre resti diversa In fondo del tuo senso uguale a mille come te La brava attrice recita Ogni concerto Mi piace toglierti la maschera Scusa, non ho capito cosa hai detto Pronto? Ehi, Marco! Oi, Marcello! Sono una piazza pulitana Colpo basso Colpo che? Ah, colpo basso E lo so che oggi ce l'abbiamo a puntata Brigati! E' veramente incredibile Ma l'ho capito, colpo basso Colpo basso, sempre basso Lei è contrario al matrimonio eterosessuale? Io sì Ah, come mai? Se possiamo saperlo? Perché secondo me è controllatura Cioè, la natura si è nata per semplicemente L'accoppiamento fra la donna e l'uomo C'è poco da fare Sì, io sono su Facebook Pagina pubblica Giuseppe Manescalo Vi sbucca subito perché è pubblico Vi sbucca subito questa, quello su Facebook Facebook Tutti i video Ci sono 32 video con 200 poesie mie Molto fuori dal comune Allora, amici di Colpo di Fu... Alleluia Una domanda Secondo lei, il pesce è carne O è pesce pesce? Il pesce è pesce pesce Non c'è niente il pesce con la carne Non c'è niente secondo lei Il pesce con la carne, perché? Perché il pesce è quello che si mangia più volentieri Finalmente parliamo di argomenti molto più importanti Sentiti in questo momento Sì, non vede l'ora di essere intervistato Lui è il nostro amico Lei è contrario ai sessi diversi? Ua, io lo stesso voglio fare Ok, quello l'abbiamo capito Io se avevo un figlio gay come lui Me lo vede stretto Perché? Perché? Perché è maschile? Perché? Cristiano, perché è maschile? Cristiano, perché? Ma la banana è maschile o femminile? Maschile La banana Femminile Femminile? Matteo La banana Maschile Maschile, però La banana La banana è banana